LACRIME NON MIE Cammino verso il nulla pensando al di trascorso, pensando al pianto tuo, che ora è mio, pensando al dolor che senti e che or vivo io. Il ciel s'è fatto cupo e senza stelle, perché son scese per star vicine a me. Il lorti in tinnio s'è fatto sordo, che tengon il respir mio dal cuor lontano, ed io, dentro il trascinar mi porto, ricordi che non volevo vivere mai. Oh, vil sarei se ti rubassi il tempo e il dedicar d'amar il nuovo amor. A me riman sol d'andar lontano, a me riman sol l'amor che rifiutai, a me riman sol di far tornare in ciel le stelle, a me riman solo di morir.